vediamo il roccia che si sta consolando con la mamma di marcello che ha la frutta roccia vediamo il perdente della giornata il perdente della giornata buona pesca dopo c'è una roba per te dopo questo è molto interessante roccia no c'è le visioni lì vedo doppio roccia al grande fratello lo mettiamo con la marcello della pesca a che bel campà a che bel campà buona pesca nel roccia oro